Seconda corsa, la prova del Challenge Italia-USA, sono in 8 al via, macchina prende velocità. And they're off and trotting. Zaffiro Como a prendere la testa, Capuzzi all'esterno con in mezzo alla pista Anakin del Brenta, si imbocca la prima piegata all'avanguardia Zaffiro Como, Capuzzi che ripiega in seconda posizione avanti ad Anakin del Brenta, poi Koski Ve, mentre di fuori è rimasto Big Lan. Allo steccato in coda ci sono Citrosodina Oil che precede Cedro Bro e Countdown sì. Si vanno a completare i primi 400 metri di corsa con all'avanguardia Zaffiro Como che passa il primo quarto in 29,8. Zaffiro Como, Capuzzi, di fuori Big Lan, poi alla corda Anakin del Brenta che precede Koski Ve, Citrosodina Oil, Countdown si ricongiunge Cedro Bro. Primi 600 metri passati in 46 dal battistrada Zaffiro Como che continua di buona lena nei confronti di Capuzzi che lo segue. Poi Anakin del Brenta terzo, di fuori sempre Big Lan che però fa fatica ad avanzare perché il ritmo davanti è abbastanza selettivo, 1-1 la metà gara per Joe Faraldo che continua a guidare, ha mosso all'esterno Anakin del Brenta che però sulla curva ha un po' di problemi, viene infilato da Koski Ve. Il primo chilometro di Zaffiro Como se ne va in 1:16,2, accelera Zaffiro Como, Anakin del Brenta che vista la dritta si mette in camminata, cerca di scavalcare Capuzzi e di portarsi in caccia del battistrada. Zaffiro Como è seguito nelle mosse da Koski Ve a 400 metri dal palo, 14,5 di là, Zaffiro Como con 3 lunghezze da gestire su Anakin del Brenta e Koski Ve, poi Citrosodina Oil che passa quarta a 250 metri dalla conclusione. Zaffiro Como è sempre in evidenza, Anakin del Brenta prova a farsi sotto così come Koski Ve, la retta d'arrivo per Zaffiro Como che è in vantaggio, Anakin e Koski che provano a rimontare ma in vantaggio c'è Joe Faraldo che ogni volta che viene in Italia vince. Joe Faraldo e Zaffiro Como vincono facile al secondo, Koski Ve al terzo, Anakin del Brenta 1:15,6. Dominio della compagine americana, il successo a Padova e questa sera anche a Cesena. Zaffiro Como, il training di Daniele Cuglini, colori della scuderia Perugia 2000. Joseph Joe Faraldo in salchi a vincere facile, coast to coast, nel più semplice dei modi per Zaffiro Como. Joe Faraldo.